Qua così. Gentili signore e signori, buon pomeriggio, proprio edizione flash del nostro video audio giornale per la bella notizia, finalmente in questo 2020 tutto particolare, una bella notizia che ci è giunta pochi minuti fa, perché Gorizia e Nova Gorica saranno capitale europea della cultura 2025. Voi direte cos'è? È una cosa molto importante perché sarà tutto collegato per quanto riguarda il discorso di rilancio della stessa regione Friuli Venezia Giulia del Nord-Est. Non è un gioco, non è uno scherzo. Quello che conta è che finalmente in un anno particolare, in un anno dove abbiamo solo parlato di disgrazie, di tragedie, una buona notizia, uno spiraglio, un po' come il sole che in questo momento sta sbucando all'orizzonte attraverso le nuvole. Quella luce che serve a dare possibilità di ripresa, di, come posso dire, un buon segnale per un 2021 positivo. Ripetiamo, Gorizia e Nova Gorica sono diventate capitali europee della cultura. Fra 10 minuti circa vi manderemo online l'intervista realizzata con il sindaco Rodolfo Ziberna, che così insomma traccerà tutta la gioia, perché veramente si è dimostrato che fare squadra conta, fare squadra è importante, fare squadra si porta a casa anche risultati molto efficaci. Finalmente oggi possiamo dirlo, il confine è caduto in maniera importante, perché si riesce si è seminato piano piano, un semino alla volta, e alla fine insomma il germoglio ha dato i suoi frutti. Ripetiamo, complimenti a tutti coloro che ci hanno creduto a questa bella iniziativa, e dunque viva Gorizia, viva Nova Gorica, che dal 1 gennaio 2025 saranno entrambe in un unicum capitale europea della cultura. E ne gioveremo tutti, perché da Trieste fino a Tarvisio e anche verso Livenza ci sarà un nuovo humus, un nuovo domani, un nuovo oggi, in base a come la vogliamo dire, insomma, per portare a casa qualcosa di particolare. Vi diamo appuntamento fra un quarto d'ora, 20 minuti circa, per le dichiarazioni del sindaco Rodolfo Ziberna, chiaramente all'interno del nostro live di friulitv.net, sulla nostra pagina o attraverso i canali Twitter. Grazie, complimenti. Gorizia e Nova Gorica, capitali europee della cultura. E questa finalmente è una buona notizia. Chiudiamo qui questa veloce edizione straordinaria, vi diamo appuntamento più tardi.